E leggo in italiano. Sto qui sulla spiaggia, l'acqua mi lambisce i piedi nudi, provocando una carezza languida. Il mare è una lunga distesa che si perde in lontananza. È immenso, è immenso l'amore per quest'uomo che mi siede accanto. Mi accarezza il collo con le sue lunghe mani. Lo sguardo mi spia in profondità e come il mare diventa misterioso, insofferente, dolce, vendicativo, cattivo. La mia mente gira e rigira in un turbine senza fine, fuori dalla realtà, dal senso di esistere. E non capisco più se sono donna di questo meraviglioso pianeta o donna di un mondo inesistente. I miei occhi come i gatti spiano il buio e vedono scintille d'amore ovunque. E come i gatti di lì a poco si addormentano, sognando un morbido cussino di lana.